Oggi parliamo di una crisi silenziosa, una di quelle che magari non finiscono sulle prime pagine dei giornali nazionali, ma che tocca da vicino la vita di centinaia di migliaia di persone in Sardegna. E no, non è una crisi industriale o politica nel senso classico del termine, è qualcosa che si vive giorno per giorno, nelle case di chi ha lavorato una vita, i pensionati. Vediamo insieme di cosa stiamo parlando. 867 euro, ecco. Fermiamoci un attimo su questo numero. A prima vista potrebbe sembrare solo una cifra, no? Ma la verità è che per quasi 400.000 persone in Sardegna questo numero è tutto. Definisce la loro realtà economica ogni singolo mese. È il simbolo di un divario, di una disparità che adesso cercheremo di capire meglio insieme. Ed eccolo qui, il nocciolo della questione. Mettiamo a confronto i dati. Da una parte abbiamo la Sardegna, dove la pensione media, come abbiamo visto, si ferma a 867 euro al mese. Dall'altra il resto d'Italia, con una media nazionale di 1.020 euro. Facendo due conti, sono 153 euro in meno. Ogni mese è un divario enorme che, capite bene, ha conseguenze molto concrete sulla vita delle persone. Ok, allora, per capire bene come stanno le cose, seguiremo un percorso molto chiaro. Prima di tutto guarderemo da vicino questo divario, poi cercheremo di capire quali sono le cause profonde, vedremo l'impatto, il costo umano di questa situazione e infine esploreremo le proposte concrete per provare a costruire un futuro un po' più equo e vedremo anche perché difendere i pensionati significa difendere la coesione sociale. Bene, cominciamo subito dal primo punto. Entriamo nel vivo dei dati per capire quanto è profondo nella realtà questo divario pensionistico in Sardegna. Allora guardate questo dato, perché è davvero impressionante. Quasi 2 pensionati sardi su 3, il 63% per la precisione, vive con meno di 1.000 euro al mese. Attenzione, non stiamo parlando di una piccola parte della popolazione, ma della stragrande maggioranza degli anziani sull'isola. È un numero che da solo ci dice già tantissimo. E non è finita qui, perché la situazione non è nemmeno omogenea. È come se ci fosse una Sardegna a 2 velocità. Nelle aree urbane, diciamo, le medie sono un po' più alte. Ma appena ci si sposta, appena si va nelle zone interne, lì il quadro cambia completamente. In posti come il Sud Sardegna o la provincia di Nuoro la situazione peggiora, e anche di molto. È proprio lì che la crisi, per così dire, morde più forte. Ok, a questo punto la domanda è: ma perché? Com'è possibile che ci sia un divario così netto? Per rispondere dobbiamo andare un po' più a fondo, dobbiamo scavare e cercare di capire quali sono le radici di questo problema. Le analisi parlano di un vero e proprio effetto domino. Che significa? Significa che non c'è una sola causa isolata, ma ci sono 3 grandi fattori, tutti collegati tra loro, che si alimentano a vicenda e insieme finiscono per peggiorare la situazione. Vediamoli uno alla volta. Il primo tassello di questo domino è il mercato del lavoro, che in Sardegna è particolarmente fragile. Pensiamoci, tanto lavoro precario, periodi di discontinuità, contratti a termine. Tutto questo alla fine cosa comporta? Comporta una cosa molto semplice: meno contributi versati e versati in modo irregolare. E il risultato, inevitabilmente, è una pensione più bassa a fine carriera. L'equazione è piuttosto diretta. Poi c'è il secondo punto, che in parte abbiamo già toccato: le disparità di reddito a livello regionale. Nelle zone interne, quelle più lontane dai grandi centri, che sono spesso anche le più fragili economicamente, la norma sono le pensioni minime. E questo crea delle vere e proprie sacche di difficoltà economica, quasi delle isole nell'isola. E arriviamo al terzo e ultimo fattore, che è cruciale: l'alto costo della vita, legato a quello che viene chiamato il fattore insularità. Essere un'isola semplicemente vuol dire che tante cose costano di più. I trasporti, l'energia, le merci. Questo si traduce in prezzi più alti per i beni di prima necessità. Quindi in pratica quegli 867 euro di pensione media in Sardegna valgono ancora meno di quanto varrebbero sulla terraferma. Il potere d'acquisto si riduce ulteriormente. Finora abbiamo parlato di numeri, di cause, di fattori economici, ma dietro tutto questo ovviamente ci sono le persone, ci sono le storie, le famiglie. Allora, qual è il costo umano, l'impatto reale di questa situazione sulla vita di tutti i giorni? Il risultato è purtroppo facile da immaginare. Se si mettono insieme pensioni più basse e un costo della vita più alto, si ottiene una cosa sola: una gravissima erosione del potere d'acquisto. Per tantissimi pensionati questo significa che fare la spesa, pagare l'affitto o le bollette, comprare le medicine diventa una lotta quotidiana. Parliamo delle spese primarie, essenziali.
E questa non è un'interpretazione, ma una realtà che viene confermata da chi lavora sul campo ogni giorno. Le parole di Fulvia Murru, la segretaria generale della UIL Sardegna, sono molto chiare e non lasciano dubbi. I pensionati sardi vivono una condizione di forte disagio economico. Forte disagio è un'espressione che pesa. Ok, il quadro è complesso, è difficile, ma la domanda a questo punto è: esistono delle soluzioni? Si può fare qualcosa? Certo che sì. Vediamo quali sono le proposte concrete che sono state messe sul tavolo per provare a cambiare le cose. Le idee sono diverse e puntano a intervenire su più livelli. Prima di tutto, bisogna proteggere il valore di queste pensioni. Come? Adeguandole meglio all'inflazione e, cosa molto importante, introducendo un coefficiente che tenga conto del maggior costo della vita sull'isola. Poi un altro punto chiave: un sistema di tasse più giusto che alleggerisca il carico fiscale proprio sulle pensioni più basse. E infine serve una riforma più ampia del welfare, dei servizi sociali, per creare una rete di protezione più forte. Insomma, un vero e proprio piano d'azione. E con questo arriviamo alla parte finale della nostra analisi. Qui proviamo ad allargare un po' lo sguardo, perché il problema delle pensioni, in fondo, non riguarda solo i pensionati, riguarda la salute di tutta la comunità. E c'è un'altra frase di Fulvia Murru che riassume perfettamente questo concetto. Difendere i pensionati significa difendere la coesione sociale e il futuro della nostra comunità. Ecco, questo è il punto centrale. Non è solo una questione di soldi per un gruppo di persone. Quando la stabilità economica degli anziani è a rischio, è l'intero tessuto sociale che si indebolisce. È in gioco il futuro di tutti. Tutto questo ragionamento ci lascia con una domanda fondamentale, credo. Qual è la vera misura della ricchezza di una comunità? Sono i numeri, gli indicatori economici, il PIL? O forse è il modo in cui quella comunità si prende cura dei suoi membri più fragili? La risposta che si darà a questa domanda, alla fine, non definirà solo il futuro dei pensionati sardi, ma il futuro dell'isola intera.